Rieccoci con un nuovo video, quest'oggi come vedete con i messaggi d'amore, quindi oracoli, e ovviamente anche con gli oracoli degli angeli del cuore di Doreen Virtue. Che cosa dunque chiederemo ad entrambi questi mazzi così particolari ma affascinanti? Cercheremo appunto di capire se una persona è pentita, è dispiaciuta per quello che possa essere accaduto fra di voi, in caso abbiate litigato, in caso appunto questa persona non si sia comportata, diciamo, bene nei vostri confronti. Quindi cerchiamo di capire questa persona se ci sta pensando, se sta riflettendo effettivamente circa quello che possa essere accaduto ovviamente fra di voi, riconoscendo anche possibilmente delle sue responsabilità. Quindi cerchiamo di capire se questa persona si sta facendo un bel esame di coscienza oppure no, e ovviamente cerchiamo anche di capire, grazie agli oracoli di Doreen Virtue, se questa persona, diciamo, vi chiederà scusa, cioè in qualche modo se si scuserà ovviamente con voi per ciò che possa essere accaduto. Questo, ragazzi, è un video a doppia variante. Ovviamente chi mi segue da tempo lo sa che io tendo ad alternare appunto sul canale video a variante unica o video a doppia variante o anche tripla, anche quadrupla variante, proprio per cercare il più possibile appunto di venire incontro appunto alle esigenze e ai gusti di tutti. D'accordo? Quest'oggi ovviamente sarà un video a doppia variante, quindi variante 1 e variante 2, tra ovviamente le quali potrete scegliere. Direi dunque che possiamo iniziare con la prima variante e dunque mettiamo ovviamente da parte solo momentaneamente gli oracoli di Doreen Virtue e ovviamente iniziamo invece a mescolare gli oracoli dei messaggi d'amore e cerchiamo di capire se appunto questa persona sta pensando, ripensando ovviamente all'accaduto e soprattutto cerchiamo di capire se questa persona è dispiaciuta, ragazzi, se non altro se si sta facendo un esame di coscienza. Cerchiamo di capire se questa persona si sta guardando dentro. Allora, vediamo un po'. Perfetto. Ok, dunque, appunto allontaniamo il mazzo degli oracoli in modo che possiate avere di fronte a voi ovviamente i 3 oracoli scelti. Dunque, in prima posizione vediamo un po' che cosa abbiamo. L'ego. Allora, questa è sicuramente una persona molto orgogliosa, questa è una persona che difficilmente ammette di aver sbagliato, anche addirittura di fronte a se stesso. Quindi questa è una persona che obiettivamente vuol sempre avere l'ultima parola, è una persona che pensa di avere sempre ragione. È una persona che anche magari, perché no, avendo riconosciuto magari obiettivamente, oggettivamente delle sue colpe, però questa persona obiettivamente fa fatica comunque a ovviamente dare a se stesso, a se stessa appunto il 100% di responsabilità, cioè c'è sempre una minima parte di colpa anche nell'altra o nell'altro. Questa carta, infatti, questo oracolo, che cosa appunto ci dice? Ho lasciato che il mio orgoglio ostacolasse la nostra connessione. Allora, questa persona ritiene sì di avere una minima parte di colpa, ma ben distribuita rispetto alle vostre colpe. Quindi è una persona che in questo momento, per carità, ci sta anche pensando, però obiettivamente pensa che tutto ciò che possa essere accaduto fra di voi di negativo
sia stata colpa sua ma anche vostra, e che una sua eventuale reazione o comportamento possa essere comunque sempre un po', diciamo, giustificabile. Pensa di avere sempre la scusante giusta questa persona, proprio perché non ritiene di avere il 100% di colpa, d'accordo? Quindi è una persona che pensa che, tornando indietro con la famosa bacchetta magica, se potesse tornare nel passato, molto probabilmente sarebbe costretta questa persona a comportarsi allo stesso modo, addirittura. Quindi pensa di non aver avuto, diciamo, chance, possibilità per comportarsi diversamente. È una persona che, ripeto, tende un po' troppo a dare la colpa agli altri, al destino, al fato, al karma, al cammino della vita. Cioè è una persona che obiettivamente, prima di guardare veramente bene dentro se stessa, ovviamente, questa persona punta troppo il dito. Ha un ego smisurato, questa persona, quindi pensa sempre che tutto gli sia dovuto, e dunque anche il perdono, quindi anche qualsiasi piccola, diciamo, mancanza lui o lei possa aver avuto, bisogna sempre, ecco, perdonare questa persona, scusarla, perché comunque questa persona non poteva ovviamente comportarsi diversamente. Quindi obiettivamente, ragazzi, questa è una persona che fa fatica a fare i conti con se stessa. Cioè questa è una persona che difficilmente, vi ripeto, ammette il 100% di colpa. C'è sempre una piccola parte di percentuale di colpa anche nell'altra persona, ed è una persona che, vedete, un po' troppo superba, È una persona un po' superba, sì, orgogliosa, ma in maniera malsana. Quindi è una persona che, vi ripeto, pensa sempre che comunque lui o lei difficilmente possa sbagliare, e tende troppo a puntare il dito contro gli altri. Cioè la colpa maggiore, diciamo, a livello di percentuale, ovviamente è sempre riferibile all'altra persona. Cioè questa è la classica persona che, magari comportandosi male, reagendo male, cita subito il fatto che ma io sono stato provocato, o io sono stata provocata. È sempre colpa degli altri, gira e gira per questa persona. Cioè difficilmente veramente fa i conti con se stessa. Quindi è una persona un po' poco matura, diciamo, e poi anche un po' poco saggia, perché questa persona racconta bugie anche a se stessa, obiettivamente, perché non è che le cose vanno sempre così, Vediamo, ragazzi, ora in seconda posizione che oracolo abbiamo. Allora, e qui abbiamo l'oracolo degli avvenimenti inaspettati. Le cose non sono andate come io avevo pianificato. Allora, ecco, questa persona sicuramente ha, diciamo, in qualche modo riflettuto, sta riflettendo su come sono andate le cose fra di voi. Questo ve l'ho detto anche poco fa. È una persona che comunque una parte di responsabilità la affida, anzi affibbia, diciamo, a voi, ma è una persona che, al di là delle colpe, diciamo, distribuite tra voi e lui o voi e lei, ecco che questa persona, diciamo, si sente anche, come vi ho detto prima, in balia molto spesso della sorte, del fato, del destino, per cui questa persona ritiene che appunto il destino non l'abbia particolarmente aiutato o appunto aiutata. Cioè ci sono stati degli ostacoli, vedete, quindi qualcosa di inaspettato, imprevedibile, una brutta sorpresa, brutte notizie, che ovviamente hanno provocato in questa persona dei comportamenti e anche magari un atteggiamento magari di freddezza nei vostri confronti, o quella parola sbagliata nel momento sbagliato, o una decisione sbagliata ovviamente nel momento sbagliato. Cioè questa persona, vi ripeto, ritiene effettivamente di potersi, direi quasi, discolpare, proprio perché ritiene che anche il destino non gli abbia dato una mano, bensì che ci siano obiettivamente
diciamo state delle condizioni sine qua non a cui comunque questa persona non è stata in grado di rispondere, ma non per sua incapacità, per carità, ma semplicemente perché obiettivamente non gli sono stati forniti i giusti strumenti, d'accordo, per far fronte a questa situazione, d'accordo? Quindi è accaduto un qualcosa che ha particolarmente scosso, vedete, questa persona, o che comunque ha portato, vi ripeto, questa persona, diciamo, a reagire in un determinato modo, d'accordo? Quindi qualsiasi comportamento negativo voi abbiate, diciamo, visto, subito da parte di questa persona, ecco, la lettura di questo comportamento che dà questa persona è questo, cioè un po' è anche colpa tua e un po' è anche colpa del destino, perché sono accaduti ovviamente situazioni e fatti che obiettivamente hanno, diciamo, portato quasi per obbligo, diciamo, questa persona a reagire, a scegliere, a decidere in un determinato modo. D'accordo? Quindi sì, ci sta pensando, però sta dando la colpa obiettivamente, se notate, a tutto e tutti, fuorché a se stesso, o a se stessa, Vediamo ora in terza appunto carta che cosa abbiamo. Questa è una carta molto bella perché in realtà è l'oracolo appunto del sognare ad occhi aperti. Io ti sogno praticamente ovunque ti vedo, ti riconosco il tuo volto fra la gente, sento la tua voce, leggo il tuo nome. Allora, questa è una persona che, vedete, obiettivamente ha effettivamente un sentimento molto forte per voi. È una persona che prova sicuramente emozioni molto importanti, molto profonde e anche sincere, perché questa è la carta proprio dei sentimenti sinceri, delle emozioni vere. Però ragazzi è anche vero che questa persona, diciamo, in questo momento, diciamo che non ha una progettualità particolarmente pratica, diciamo concreta e fattuale circa lo sbloccare la situazione. Cioè è una persona che sta rimuginando molto su quello che è accaduto, sta dando la colpa anche a voi, sta dando la colpa al fato e al destino e soprattutto vi sta sognando, quindi sta impazzendo senza di voi questa persona, comunque lontana da voi o comunque a seguito di questa situazione negativa, però obiettivamente sì, vi sogna, vi pensa tanto, vede il vostro volto ovunque, però obiettivamente a livello pratico non ha ancora pianificato, diciamo, in qualche modo di riavvicinarsi e chiedervi scusa o comunque di, tra virgolette, anche giustificare certi suoi comportamenti, certe sue parole, d'accordo? Quindi non ha pianificato una riappacificazione in questo momento, è una persona un po' ferma. D'accordo? Quindi è un momento un po' obiettivamente statico, se vogliamo anche un po' stagnante, che però serve, comunque sempre come momento di riflessione, però obiettivamente questa persona in questo momento veramente sta male senza di voi, perché veramente vi sta sognando ad occhi aperti, cioè questa persona veramente vi vede dappertutto. Quindi sicuramente è un oracolo molto bello che denota grande nostalgia, cioè questa è una persona che ovviamente sente la vostra mancanza, soprattutto quando le cose evidentemente vanno male, sente molto la vostra mancanza, però obiettivamente ecco fa un po', diciamo, fatica in qualche modo a pianificare un vero e proprio ritorno o comunque, diciamo, ad organizzare una situazione, se non altro comunicativa, per cui possa, diciamo, anche semplicemente chiedervi scusa o darvi delle spiegazioni, d'accordo, circa il suo comportamento. Ecco, questa è una persona che per carità sta anche male senza di voi, però è evidentemente una persona che rimugina tanto, pensa troppo, a volte anche male, abbiamo visto, obiettivamente però dando poco spazio alla progettualità pratica, cioè si perde un po' via sta persona, si perde un po' via, però obiettivamente questa persona prova dei sentimenti, certo, questa persona sta male senza di voi, certo, questa persona è pentita magari per alcune parole o comportamenti e non tanto, d'accordo? Perché sta cercando scusanti dappertutto. Ora chiediamo invece obiettivamente
agli angeli di Doreen Virtus, e appunto questa persona ovviamente in qualche modo si farà avanti, se vi chiederà scusa, se cercherà un chiarimento. Ovviamente vediamo un po' che risposta possono fornirci in riferimento ovviamente al futuro, appunto gli angeli di Doreen Virtue. Vediamo un po'. Allora, dunque, qui abbiamo appunto due oracoli di Doreen Virtue. Il primo oracolo nei prossimi mesi. Allora, sicuramente, come vi ho detto poco fa, questa è una persona che appunto pensa tanto ma agisce poco. Quindi questa è una persona che prima, diciamo obiettivamente, di avere un vero e proprio chiarimento con voi, farà trascorrere del tempo. È chiaro che, ragazzi, ovviamente l'oracolo dei prossimi mesi non è un oracolo che parla di sicuramente tempistiche epocali, e non è nemmeno l'oracolo del no oppure di qualcosa di improbabile, perché c'è in queste carte. Ecco, in questo caso la risposta è sì, cioè questa persona sicuramente avrà modo di innanzitutto ritornare da voi in caso ovviamente ci sia stata proprio una rottura. Ma nel caso ovviamente non ci sia stata una vera e propria rottura, comunque questa persona continuerà a rimuginare su questa situazione, e ovviamente entro i prossimi 2-3 mesi al massimo, ecco che questa persona ovviamente andrà a risolvere al meglio questa situazione. Allora, questa persona quindi potrebbe proprio chiedervi scusa, d'accordo? Ma ovviamente è una presa di posizione interiore un po' lunga. Perché? Perché vi ho detto sino ad ora che questa persona sta trovando scusanti, si sta un po' arrampicando sugli specchi questa persona, cioè diciamo che non è ancora arrivata ad un punto chiave di riflessione per cui possa capire e comprendere che effettivamente la colpa sia sua. D'accordo? Quindi evidentemente è una persona che ha bisogno di più tempo, ragazzi, evidentemente sì, per riuscire a comprendere effettivamente chi siano amici e nemici, colpevoli e incolpevoli. D'accordo? Sicuramente quindi quello che è accaduto fra di voi peserà ancora sul cuore di questa persona entro i prossimi 2 o 3 mesi, ma la situazione andrà man mano ovviamente appianandosi. Quindi sì, questa persona assolutamente capirà di aver sbagliato, questa persona ovviamente verrà con delle scuse, cercherà di sistemare la situazione, ma ovviamente non con tempistiche brevi. D'accordo? Potrebbe anche chiedervi scusa domani, ma obiettivamente potrebbero essere più scuse di circostanza dovute, obbligate, piuttosto che reali. Cioè le reali scuse, il comprendere realmente dentro di aver sbagliato, ecco, per arrivare a questo necessiteranno ancora un paio di mesi. D'accordo? Però sì, la risposta è pienamente sì. Fidati. Allora, ragazzi, chiaramente dovete avere fiducia. Vi ripeto, la risposta è nuovamente sì. Chiaramente un atteggiamento belligerante e ostile da parte vostra non aiuta. Questo oracolo ovviamente che cosa vi consiglia? Di cercare di appianare la situazione, comunque di in qualche modo fidarvi non tanto dell'altra persona, quanto piuttosto affidarvi al destino. Cioè il destino sicuramente ha in serbo per voi delle ottime sorprese, quindi questa situazione andrà sicuramente a migliorare, però ovviamente con delle tempistiche, vi ripeto, più lunghe magari del previsto, tempistiche più lunghe da un punto di vista strettamente personale, vostro ovviamente, ma le sorprese ci sono e ci saranno. D'accordo? Quindi ci sarà un momento, un periodo molto bello tra voi e questa persona di chiarimento, un chiarimento però questa volta sincero. D'accordo? Quindi cercate di essere fiduciose, ovviamente, fiduciose, ottimisti appunto per quanto concerne il futuro. D'accordo? Perché qui la risposta è sì.
Cioè, qui ci sarà riappacificazione, d'accordo? Però per una riappacificazione reale, sentita, vi ripeto, ecco, tutto questo accadrà non tra 2 giorni. Questa persona ha bisogno di più tempo. È una persona lenta. Evidentemente è una persona che fa fatica a fare i conti con se stessa. Ve l'ho detto all'inizio, preferisce puntare il dito contro gli altri, il destino, sono sfortunato, sono sfortunata, capitano tutti a me, si piange addosso, gli mancate per carità, perché sicuramente, però questa persona ad oggi ovviamente fa fatica in qualche modo a prendere in mano la situazione e dire ok, ho sbagliato, le chiedo scusa. No, questa persona fa fatica a fare, diciamo, questo piccolo passo. Lo farà? Certo. Non oggi, non domani. D'accordo? Cioè dentro al suo cuore la situazione migliorerà e forse diventerà anche più matura questa persona tra qualche mesetto. D'accordo? Quindi affidatevi al destino, perché qui il miglioramento c'è e ci saranno delle grosse sorprese. Accadrà qualcosa che voi ad oggi non vi aspettereste minimamente. Proprio perché l'oracolo, appunto, del fidati è un oracolo che parla di sorprese da parte degli angeli. Quindi obiettivamente il futuro è bello tra voi e questa persona, però vi ripeto, le tempistiche, diciamo, di evoluzione interiore per quanto concerne questa persona sono un po' lunghe e soprattutto, vi ripeto, la situazione andrà a migliorare ma non domani, d'accordo? Quindi tempistiche comunque un po' più lunghe ovviamente del dovuto, ma perché vi ripeto, questa è una persona che pur sentendo molto la vostra mancanza è una persona molto orgogliosa. Quindi preferisce magari non in qualche modo manifestare questa sua mancanza proprio perché è una persona che ha un ego smisurato. È una persona che vuol far vedere di essere sempre al top, sempre brillante, che non abbia falle, che lui o lei non sbagli mai. Chiaro che non è così, d'accordo? Però questa è l'immagine che vuole dare di sé. E insomma, incrinare un'immagine del genere ovviamente è dura, cioè richiede ovviamente più tempo, anche perché questa persona deve crescere. Evidentemente è una persona un po' immatura, d'accordo? Perché vuole comunque sempre mantenere un'immagine vincente, sempre comunque, anche in caso abbia palesemente torto, d'accordo? Quindi è una persona che fa un po' fatica a gestire le situazioni, però la situazione andrà a migliorare, assolutamente sì, però ovviamente con delle tempistiche più lunghe. Però sicuramente un atteggiamento ottimistico da parte vostra andrà ovviamente notevolmente a ovviamente migliorare la situazione e comunque anche eventualmente ad accelerare chiaramente i tempi. Dunque ragazzi, questa stesa ovviamente termina qui. Come sempre ovviamente mi raccomando, forza, determinazione, coraggio, buona fortuna e ovviamente a presto! Dunque possiamo appunto affrontare la seconda variante e ovviamente allontaniamo momentaneamente ovviamente gli oracoli degli angeli del cuore e mescoliamo invece appunto gli oracoli dei messaggi d'amore e quindi appunto cerchiamo di capire se ovviamente questa persona sta riflettendo su ciò che possa essere accaduto ovviamente di negativo fra di voi. Cerchiamo di capire se questa persona stia dando anche ovviamente delle responsabilità a ovviamente se stessa e cerchiamo di capire anche se ha nostalgia di voi, se vi pensa, ovviamente se mancate a questa persona. Vediamo un po'. Perfetto. Dunque, allontaniamo momentaneamente dal tavolo di stesa il resto del mazzo e dunque appunto iniziamo con il primo oracolo e qui abbiamo l'oracolo del trattenersi. Avrei dovuto esprimere meglio me stesso e quello che sentivo. Allora,
Per fortuna, rispetto alla variante precedente, il soggetto di questa stesa invece ha compreso e sta comprendendo di aver commesso lui stesso degli errori, cioè questa persona obiettivamente diciamo che sa di aver peccato soprattutto a livello comunicativo, cioè nelle parole. Questa persona obiettivamente, attraverso un dialogo per esempio, ha commesso grossi errori. Ora, gli errori possono essere tanti, potrebbe avervi offeso, potrebbe avervi illuso, potrebbe avervi deluso, potrebbe aver detto la parola sbagliata al momento sbagliato, potrebbe, diciamo, aver avuto un tono non proprio amichevole, cioè sicuramente questa persona sa che ha peccato su un piccolo particolare che tanto piccolo non è. Cioè questa persona non ha ovviamente esplicitato a chiare lettere qualcosa che invece avrebbe dovuto dire e invece magari ha detto qualcosa che non avrebbe dovuto dire. Cioè, questa persona che cosa avrebbe dovuto dire? Avrebbe dovuto esplicitare i sentimenti che prova per voi, o che provava per voi. Mentre magari questa persona si è persa in discorsi inutili, magari anche offensivi e poco, diciamo, concreti nei vostri confronti. Cioè, questa persona ha sbagliato approccio e lui o lei lo sa. D'accordo? Vedete, ha nascosto qualcosa, cioè ha nascosto una rosa che rappresenta il sentimento. Quindi è una persona che ha tenuto, vedete, dietro le proprie spalle qualcosa che invece in realtà c'era, cioè un sentimento reale, delle emozioni belle e vere. Questa persona, diciamo, si è persa in discorsi inutili e magari anche in bisticci inutili, magari dovuti alla gelosia piuttosto che ad altre situazioni. Perdendo tempo, questa persona ha perso tempo, sa che avrebbe dovuto avere nei vostri confronti un atteggiamento diverso, volto maggiormente alla tenerezza, alla dolcezza, al romanticismo, alla conquista. Questa persona sa di aver sbagliato in questo, cioè di aver detto la parola sbagliata nel modo sbagliato e nel momento sbagliato. D'accordo? Questa persona avrebbe dovuto, diciamo, fare in modo che i suoi discorsi vertessero solo sulla verità. Qual è la verità? Che questa persona ha dentro per voi dei sentimenti profondi, importanti, d'accordo? Ma non l'ha fatto e quindi questa situazione gli pesa enormemente o le pesa enormemente perché questa persona sa di aver sbagliato, di aver perso tempo e anche probabilmente di aver perso un'occasione importante. D'accordo? Quindi in questo caso, finalmente in questa variante rispetto alla precedente, questa persona ha capito di aver sbagliato, dà la colpa in primo ordine a se stessa. D'accordo? Quindi è consapevole di aver, diciamo, avuto un atteggiamento più che altro comunicativo e dialogico sbagliato. Magari vi ha scritto dei messaggi che potevano lasciar trasparire altro. D'accordo? Quindi questa è una persona che sa di aver sbagliato approccio e di aver tenuto magari dentro delle considerazioni, dei sentimenti molto più importanti, magari anche belli. Però magari ha fatto venire fuori il peggio di sé. Quindi questa persona ne è consapevole. Vediamo ora ragazzi invece in seconda posizione che oracolo abbiamo. E qui abbiamo l'oracolo dell'indecisione. So che la mia incapacità di prendere una decisione, di fare ovviamente una scelta, ti ha ferito. Allora, nel caso la vostra sia una storia clandestina, quindi con una persona impegnata, ecco che questa persona sa che obiettivamente l'origine di tutti i mali è il fatto che lui sia impegnato e che quindi non riesca a scegliere. Nel caso in cui la vostra non sia stata una storia clandestina, con una persona magari libera, ecco che la maggior parte, diciamo, delle problematiche dal suo punto di vista, poi magari dal vostro no, ma dal suo punto di vista, sono nate
a seguito di suoi atteggiamenti, quindi di nuovo si dà la colpa a questa persona, suoi atteggiamenti di, diciamo, poca concretezza, di indecisione, avanti e indietro, che possono in qualche modo avervi ferito e aver portato voi a star male e magari anche a reagire male. Guardate ragazzi che chi ha scelto questa seconda variante è proprio agli antipodi rispetto a chi ha scelto la precedente, perché qui abbiamo già un secondo oracolo che parla di chi sa di aver sbagliato e si dà la colpa al 3000%. Questa persona non cerca scusanti, non dà la colpa a voi, non dà la colpa al destino, questa persona dà la colpa a se stessa. Quindi sa di aver sbagliato, ma soprattutto sa di aver mostrato un atteggiamento poco concreto, poco deciso, poco temerario, poco coraggioso. Questa persona sa di aver temporeggiato un po' troppo, anche nel caso in cui questa persona sia libera, e voi anche, quindi il vostro sia stato un rapporto alla luce del sole, magari voi avevate un'idea diversa di rapporto, volevate magari un fidanzamento, un matrimonio, eccetera, questa persona ha temporeggiato troppo. D'accordo? Ecco che questo suo temporeggiare, magari nel legarsi in maniera seria nei vostri confronti, molto probabilmente ha portato voi ad allontanarvi da lui. Quindi nuovamente questa persona si dà la colpa. Quindi sa che comunque anche magari delle situazioni, delle storie, vedete, del passato di questa persona, che hanno lasciato, vedete, delle cicatrici, comunque hanno contribuito a rendere questa persona molto, diciamo, spaventata, dai, nei confronti dell'amore, del sentimento, no? E quindi hanno portato questa persona a sbagliare, ma questa persona non cerca scusanti, sa che queste situazioni, magari anche del suo passato, che hanno lasciato delle profonde cicatrici, hanno rovinato il vostro rapporto. Quindi sa che obiettivamente tutto deriva da lui e soprattutto, vi ripeto, da problematiche inerenti il passato. D'accordo? Quindi comunicazioni sbagliate da parte di questa persona, ma anche un atteggiamento troppo altalenante, indeciso, insicuro, troppe paure in riferimento al futuro derivanti da situazioni magari del passato, per carità, difficili, però che questa persona sta facendo fatica e che ha sempre fatto fatica in qualche modo a digerire. D'accordo? Quindi una persona che evidentemente, ragazzi, qui non ha ancora, diciamo, ben metabolizzato il passato. Questa è una persona che potrebbe avere tempi di resilienza un po' lunghi, d'accordo? Proprio perché fa fatica a smaltire delle sofferenze del passato che hanno reso questa persona molto indecisa, molto insicura, d'accordo? E questo ha ovviamente avuto una ritorsione negativa per quanto riguarda il vostro rapporto. D'accordo? Quindi persona molto consapevole, dà unicamente la colpa a se stessa questa persona, non sicuramente a voi. Vediamo ora ragazzi in terza posizione appunto che oracolo abbiamo. E qui abbiamo l'oracolo della colpa e della vergogna. Allora, terzo oracolo di colpa. Questa persona ragazzi si sta praticamente fustigando. Allora, è incredibile. A parte che è una persona, insomma, non molto, positiva, è una persona che, diciamo, tende sempre a vedere il lato negativo di qualsiasi evento, quindi la sta vedendo un po', sotto un'ottica un po' negativa. Perché teme proprio di avervi perso, cioè questi tre oracoli danno questa sensazione, cioè una persona che, vedete, teme proprio di aver perso una grande occasione, no? Ecco che infatti questa persona quasi si vergogna, no? Si sente in colpa in riferimento appunto a dei comportamenti che ha avuto e si sente triste, ma direi più che altro si vergogna proprio di quello che potrebbe aver causato a voi. Quindi, vi ripeto, sa che comunque il suo comportamento non è stato dei migliori e sa che non ha avuto, diciamo, un comportamento particolarmente equilibrato. E si vergogna. Quindi questa persona in questo momento, diciamo che non ha ancora pianificato un ritorno o comunque
nel caso non ci sia stata una rottura fra di voi, non ha pianificato il discorso giusto da farvi per gestire al meglio la situazione e chiedervi perdono, perché in questo momento si sta lasciando, diciamo, un po' troppo sopraffare da pensieri negativi rivolti a se stesso, cioè questa persona sta facendo un mea culpa grande come veramente l'oceano e di conseguenza in questo momento sta più soffrendo, diciamo, piuttosto che in qualche modo pianificando concretamente o un ritorno o comunque un chiedervi scusa, d'accordo? È una persona ancora in balia di emozioni e sentimenti, ecco, negativi, ma questa è una persona che sa ed è convinta assolutamente al 3000% di avere tutte le colpe di questa situazione. D'accordo? E addirittura si vergogna, cioè questa persona potrebbe aver veramente detto qualcosa veramente di terribile, per cui evidentemente si vergogna di quello che vi ha detto, proprio perché evidentemente sa di aver dato un'immagine di sé assolutamente pessima. Quindi questa persona si vergogna veramente tanto, Quindi non sa neanche effettivamente cosa dirvi, cioè cosa potrebbe dirvi per chiedervi scusa, con quale, diciamo, modalità approcciare a voi, perché una persona è in difficoltà, però diciamo che obiettivamente, ragazzi, comunque questo è un dato positivo, perché obiettivamente questa è una persona che si sta facendo un bel esame di coscienza, cioè sa pienamente di aver sbagliato, Dunque, adesso possiamo ovviamente mescolare gli oracoli degli angeli, ovviamente di Doreen Virtue, e cerchiamo appunto di capire se appunto questa persona ovviamente vi chiederà scusa e se cercherà concretamente una riappacificazione. Vediamo un po'. Allora, vediamo il primo oracolo e qui abbiamo chiedi ai tuoi angeli. Allora, vi ho detto che questa persona comunque sta riflettendo molto, quindi è una persona che si sta prendendo le sue responsabilità, forse anche troppo. È una persona che obiettivamente ha pienamente compreso e capito di aver sbagliato, addirittura si vergogna di quello che potrebbe aver fatto o detto. Ecco che questo oracolo appunto vi consiglia proprio di, diciamo, avere un atteggiamento comunque fiducioso nei confronti del futuro con questa persona, proprio perché questo oracolo è molto dolce, perché innanzitutto vi ricorda che i vostri angeli sono sempre con voi, sono sempre con noi, anche nei momenti più difficili, d'accordo? E ovviamente vi viene consigliato di in qualche modo credere nella possibilità che comunque il bene trionfi sempre, cioè di credere appunto nella giustizia, nella verità, nell'onestà e nella trasparenza. Chi ha sbagliato pagherà, dice questo oracolo. D'accordo? Quindi qualsiasi sia la situazione per la quale voi in questo momento stiate appunto consultando ovviamente gli oracoli degli angeli, ecco che questa situazione andrà a risolversi positivamente. D'accordo? E soprattutto questo oracolo vi ricorda che vi arriveranno dei segnali fondamentali da parte degli angeli inerenti al cambiamento di questa persona, al di là che questa persona si possa o meno far sentire, ma dei segnali fondamentali che vi indicheranno la strada giusta in riferimento al perdonare o meno, al dare o meno una seconda possibilità a questa persona, e ovviamente dei segnali che vi faranno capire se questa persona possa essere o meno realmente pentita e cambiata. D'accordo? Quindi affidatevi alla vostra interiorità e soprattutto cercate di avere fiducia nel karma, nel destino, nei vostri angeli, nella giustizia e nell'onestà. Perché chi ha commesso un errore qui andrà a pagare, e direi che sta già pagando,
perché è una persona di certo non felice, anzi è una persona che si sente in colpa, è una persona che si vergogna addirittura di arrivare al vostro cospetto, d'accordo? Quindi qui c'è la giustizia, qui arriverà ovviamente chi saprà in qualche modo anche restituirvi ciò che vi è stato tolto, la serenità, la dignità, qualsiasi cosa. Quindi questa è una carta molto potente, è un oracolo veramente molto bello e molto potente. Vi arriveranno a breve dei segnali, d'accordo? Dei segnali che vi faranno capire che questa persona è pentita o comunque che sta male o comunque che si sta rendendo conto di aver sbagliato e che invece voi non avete sbagliato in nulla. D'accordo? Vediamo ora il secondo oracolo, dipende da te. Ecco appunto, l'ho appena detto. Allora, dipenderà ovviamente da voi decidere chiaramente se dare o meno a questa persona udienza. Allora, evidentemente chi ha scelto questa seconda variante ha subito un torto di un certo peso rispetto alla prima variante, perché effettivamente questa persona innanzitutto si sente troppo in colpa e si vergogna. Quindi la vergogna è sempre sintomo di una grande colpa, quindi di un errore importante, ok? Ma in questo caso questi due oracoli degli angeli di Doreen Virtue mi fanno ulteriormente capire che questa persona potrebbe veramente aver sbagliato nei vostri confronti, perché l'ultima parola spetterà a voi, a prescindere da qualsiasi cosa questa persona ovviamente farà. Cioè, anche nel caso in cui questa persona torni genuflessa dinanzi a voi, quindi in ginocchio, ok, da voi, ecco che comunque sia gli angeli vi consigliano di ricordare lucidamente tutto quello che vi è stato fatto e obiettivamente il motivo per cui voi siete qui ora in questa stesa. Quindi ragionate, d'accordo? Lucidamente, scegliete in base ovviamente a ciò che possa realmente far star bene voi. Voi siete in grado, in questo caso, di influenzare il risultato ultimo di questa stesa. Quindi, questi oracoli vi stanno suggerendo di riflettere bene prima di accettare le scuse di questa persona. Voi direte, potreste chiedermi, ma perché allora questa persona potrebbe arrivare da me chiedendomi scusa? Certo, questa persona lo farà, ma dipenderà da voi. La risposta ultima, d'accordo? Se dare a questa persona un'altra possibilità oppure no. L'esito della situazione dipenderà unicamente da voi, perché questa persona sa di aver sbagliato e un tentativo lo farà. Vi ricordo questi segni che potrebbero arrivarvi, d'accordo? Come prove del fatto che questa persona possa aver sbagliato. È chiaro però che spetterà a voi la decisione ultima. Ragazze, ragazzi, io lo consiglio sempre e lo consiglierò sempre, mettetevi come priorità. Ricordate che la vita è meravigliosa, ogni istante, ragazzi, della nostra vita è meravigliosamente importante, ragazzi, è unica, è troppo preziosa, d'accordo? Quindi attenzione a chi perdoniamo, a cosa perdoniamo e a chi abbiamo al nostro fianco, questo sempre, d'accordo? Quindi mettetevi come priorità, mi raccomando, perché qui dipenderà da voi. L'esito ovviamente della situazione dipenderà da voi, perché questa persona tornerà, dei segnali vi arriveranno, ma dipenderà da voi se dare o meno udienza a questa persona, oppure se rimandarla al mittente. D'accordo? Dunque ragazzi, ovviamente questa stesa chiaramente termina qui. Come sempre, ovviamente, mi raccomando, ripeto, mettetevi come priorità forza, coraggio,
Ovviamente cercate di ragionare nel modo più lucido, ovviamente, possibile. Come sempre, coraggio, determinazione, buon percorso karmico e ovviamente buona fortuna e a presto.